Sta partendo la manifestazione contro il decreto della legge che riguarda la scuola del governo Berlusconi, e qua siamo a Messina, oggi è il 12 di settembre. Ecco, sono arrivati da tutta la Sicilia gli insegnanti precari che protestano per questa esclusione da graduatorie e da un sistema scolastico che è stato penalizzato gravemente nel settore privato, nel settore pubblico. Il comparto scolastico in Sicilia è stato gravemente colpito, in molte città non si potrà garantire la continuità scolastica e le ore di lezione per gli studenti. Ecco una grande manifestazione a Messina dei docenti professionisti radiati, esasperati, cancellati, annullati, raggirati e ignorati. Si è fermato anche il tram. Il nuovo volto della scuola, una forbice con gli occhiali e i capelli della sinistra che taglia 300 scuole. Ci sono anche delle rappresentanze della Campania. Catania. Siamo su Viale San Martino a Messina, è iniziato a scorrere il corteo degli insegnanti precari.
La Sicilia è gravemente colpita da questo progetto che ha già prodotto l'eliminazione delle elezioni in grandi città come Palermo. Non sarà garantito l'orario continuato nell'80% delle scuole. A seguire Catania e Messina sono le città più colpite da questi provvedimenti del governo italiano. La scuola pubblica non si lotta, la difenderemo con la lotta!